Via, destra 2, per sinistra 2, tonda, per subito, destra 2, gira, subito 2, gira, in sinistra sì, per attenzione, destra 2, tonda, tonda, attenzione, destra 2, tonda, tonda. Per sinistra 2, tonda, cento, destra 5, con fango, ma adesso c'è la polvere, attenzione alla riva, sinistra 3, chiude, subito, destra 3, meno, meno, tieni, subito 3, meno, meno, tieni, in sinistra 4, lunga, lunga sì, E al palo, sinistra 5, vai, per destra, e attenzione, sinistra 3, tieni, si vedono già i New Jersey da qua, Ezio, attenzione al combino Per destra 6, 2000 Al blu, sfiora destra, in sinistra 1, sfiora destra, in sinistra 1 Poi scende, destra 3 50, attento, destra 2, tieni, non tagliare, 2, tieni, non tagliare In sinistra 3, meno, meno, poi chiude 50 E alla terra, tornante sinistra, umido Per destra 3, meno, subito, tornantone destro Per sinistra Per sinistra 4, meno, vai Dosso vai, e agli alberi, sinistra 4, vai, bucchi 200 Alla vigna, stacca prima, sinistra 3, meno Per subito Destra 2, tonda, tieni In sinistra Destra 3, meno Per attenzione, chiaia, sinistra 3, meno 3, meno, chiaia E per subito, sinistra 2, scorri 100 Destra 5, lunga 200 Al vuoto, sinistra Per attenzione, al cartello Sinistra 4, meno E al muro, destra 3 3 Per subito, sinistra 3, meno Destra In destra 2, tonda Chiude, alla casa E poi richiude Poi richiude In sinistra 3 Subito, sinistra 2, tieni 200 Al verde Attenzione, sinistra 3, meno Per molta attenzione Sinistra 3, chiude, meno, meno 3, chiude, meno, meno In destra 3 50 Molta attenzione Destra 1, col buco dentro 1, col buco dentro Per destra 5 E al vuoto Dosso, vai in sinistra Dosso, vai in sinistra E molta attenzione Dosso, in destra 3, meno Stringe Subito, sinistra 3, meno, meno Sul ponte Subito 3, meno, meno In destra 3, vai C'è l'antitaglio Ma potevi tagliare dopo Antonio 100 Dosso, tienilo Per subito, sinistra 3 Molto sforzo Occhio qui E attenzione Destra 2, sporco Tieni, non tagliare Dopo si può 100 Sconnesso E all'albero Destra 3, meno 3, meno Per sinistra 3 E subito, attenzione Destra 1, tienilo Stringe 1, tienilo Stringe Sinistra 2, sporca Donda Chiude 50 Schiora Destra e sinistra Sì Attento questo pezzo E gli alberi Destra 3 col salto Occhio Per sinistra Buco Occhio qua Ezio 50 E attenzione Destra 3, meno Chiude Poi a legno Richiude Sinistra vai E attenzione Compressione 30 Al palo Sinistra 3 più 30 Sinistra 3 più 100 Al vuoto verde Sinistra 2 2 Per destra In subito Sinistra Per destra 3 50 E alla vigna Destra 3 Tieni vai 3 Tieni vai Per sinistra 3 Per sinistra 4 Per sinistra 4 Subitissimo Attenzione Uno chiude Uno chiude In sinistra 2 Tonda 20 Sinistra 3 Per destra 3 Molto sporto E per sinistra 3 E per destra 3 Lunghissima E attenzione Bivio sinistra E destra 3 20 Dosso e sinistra 3 Meno